Quando è amore, passa tutto. Io non mi aspettavo che esista questa cosa, che un uomo si può trasformare in una donna. Questo è il sogno mio. Partì da un punto X dell'Australia, fango, acqua, tutto. Mi dovevano allora specificare, il suo figlio va insieme a dei ragazzi Down. Lui è stupido, è un deficiente, ma non è Down. Allora, vuoi sapere chi è questa Beatrice? Il mio marito. Dimmi se non ti amavo qui, che mi so, mi ammazzavo. Andrometra, Andrometra. Quella. Quella tonda, grossa. Quella è il sole. Ma non ce può essere il sole, è notte. C'hai ragione amore, guarda che stupida. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.